Siamo contenti che siamo romani, e più contenti se trasteverini. Noi diamo l'amicizia a questo e quello, ma sempre pronti a cacciar coltello. Ah, Rosy, quando tua madre e tuo padre verranno a sapere che sta ragazza di Farfuglia, te faranno pure a te a lui. Sì, domani, alla fine si convinceranno che se volevo bene, si metteranno l'anima in pace. E se non si convinceranno con quello bene, lo faranno con le cattive. E che farete? Scappiamo insieme, vero Farfù? Sì, però per mo non ci pensiamo, seguiamo sbagli a tutti! Sì! Saltale qua, saltale là, con pepa la nube per ma, esce fuori da sto cerchio solo, quello che va a fa. Armi ragazzo io, gli ho dato il cuore, ma poi ho sbagliato a taglie pure il fiore. Stacco una purina fuori porta, ma io c'ho un'altra e sai che me ne importa. Saltale qua, saltale là, son pepa la non deve ma, esce fuori da sto cerchio solo quello che da cantà. Esce fuori da sto cerchio solo quello che da cantà. Ma Farfù, quando canti tu tartagli però sei sempre suonato uguale. Venite, finito di far cantare, che se sveglio di mano ci fa correre tutto il mondo. Ciao Ninè! Ah, sono Pacrà e fate come il mio padrone, il marchese de Gavignano. Quando non riesce a dormire, se mette i tappi nelle orecchie! E te, caro Oreste, che fai tanto il galletto? Di al padrone tuo che una caciara non c'è piace. Se no li tappi altro che orecchie, te li metto un dico io. E non tu posso dire che c'è sto ragazzino. Anzi! Io ce la santa se li deve mettere, ma io dico io! Mannaggia buona, mannaggia buona, sta la rovinata! Oh, per lei la faccia metto io! Oh! Oh! Ma dovete far finita, capito? Ah, ma non stiamo a far niente di male! E te, state zitta che è meglio, eh! Piuttosto, va a cercare tuo padre, va, che quello stanotte ne è rientrato! E dove vado a cercare? È una qualsiasi osteria, che non te sbagli! Ma quando si divertiva?
Giovanna Pancrave, ne vi staremo convinte. E tu che ci avevi pure paura? Ci vuole il fisico e tu certo di nel vecchio. Senti che muscoli, papà. Lo so, Ninè, ma tu sei un'intellettuale. Tu devi studiare da calzolaro, ecco. Io già ci ho parlato con Sordisuole, sì. E quello è quello del futuro. Non si fatica e si guadagna un sacco di baiocchi. Papà. Dimmi. Ma se il Sordisuole è morto, te fame peggio di noi. Ma io te sto parlando del futuro, Ninè. Mo che bello lo va, mo vatti a casa che qui è pieno di embriaconi, va, va. Mo ci vado. Bravo. Però te, promettimi che non bevi più. Va bene, non bevo più, dai, bevo. Aninetto! Papà, venisci tu? Beh, con chi stai a parlare? Con nessuno, zì, ma vengo, rientra, sono tranquillo. Sì. Sbrigati. Sì, dai. Sentata. Va, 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 a casa, corri. Oh, aspettate a me! Dice tua moglie è arrabbiata e sente quanto me ne frega, io devo proprio per dimenticarla, non ce provo, eh? Niente, ma la ricordo ancora, ma la ricordo, mo ce la riprovo, ecco, mo ce la riprovo. Ma qui vedremo tutto, come mette a stare prima che moro alle inchiesi, madonna. Ah. Ah, oh Dio, che dolore che c'ho! Che dolore, che dolore! C'è una canassa che mi sta a far vedere le stelle, è un dolore che va e che viene. Quando va, mi passa, ma quando viene, un dolore! Guarda Dio, il Sordisuole è ancora una prebottega. Ma come devo fare con questo? Oh Dio! Cioè, e mio cognato come al solito è ubriaco come una cucuzza, dai, a beve sempre giù. Com'è tu? Oh, ma te vuoi svegliare, ecco? Oh, svegliate, c'è sei! Ma che io, ma che vuoi? Ma dove che sono? Sono Lucrezio, tuo cognato. Dai che devi tirare fuori il somare al mercato. No, o c'è a lavorare, non c'è lavorare. Poi ci fu festa. Oh, guarda che se te vede di moglie, te fa correre per tutti i vicoli di Roma. Che mi moglie mi rende? Ma Lucrezio, ma come fa mi moglie a vedermi se mi moglie non c'è? Mi sa che stavolta c'ha ragione, c'hai. Allora io sarò un ubriaco, ma mica stronzo, eh. Dì, a me mi sembra che sei tutte e due, invece. Allora, ma fai tirare il caretto lì e qua ci manderà quattro di noi. Io mi ritorno a dormire. Ma vengo, fa come te fai, tanto tu bevi, dormi, bevi, dormi. Già sei andata a ridormire. Aglio, che calore, aglio! A Sordisuole, meno male che avete aperto. Oh, allora, che fa? Che ti serve? Una bella risolatura alle scarpe? Guarda che la ribatta, che c'è? Ma quali chiodi da ribatte? A Sordisuole, mi devo levare il dente, c'ho un dolore! Ma come il mio, Lucrezio, ma come il mio! Ma perché pure voi ci avete il mal di denti? Peggio! Mi sono innamorato solo per lei, ancora ce la sa. E allora diteglielo, no! E come faccio? E se dopo vi essere per quell'altro? Ma quell'altra chi? Quell'altra che c'è prima di lei. Ah, Sordisuole! Ah, vedi, ma mi sa tanto c'è proprio un dente fragile. Ah, Sordisuole, ma dove state a guardare? Guardate, il dente sta qua, mica dell'altro. Niente, Lucrezio, ma dimmi un po'. Ma sei stato mai innamorato, te? E sono stato innamorato, sì. Ma te mi moglie, Sordisuole. Ah. Solo che mo so 2 anni che sta a fare la terra per i cesci. Beh. E così ormai, no, Sordisuole, innamorarmi non fa più con me. Oh, ma che sta Dio? Ma qui stiamo a Roma, la più meglio città del mondo. È il sole, è il polentino, l'aria, è friccicare. Ma come fate a rinnamorarvi?
mise di quale specie d'amore tutto il giorno sta in giro a cercare. Ronfi peggio d'un gatto un calore indeciso su chi mozzica. E uno schiaffo d'arriva improvviso quasi quasi te metti a frignà. Lascia un segno sul viso e chissà se poi se ne va. Se ti innamori a Roma da 18 anni in su e il cuore si scantona e c'hai un problema in più. Se ti innamori a Roma la pianti te gira, qui tutto fa una rima con la felicità. Quante scuffie si prendono al mondo per due occhi e due gambe così. Corri dietro a qualcosa di biondo ma alla fine non schiodi da qui. Sarzambento che è quasi in profumo e t'allenta le forze che c'hai. Qui di notte non dorme nessuno, se sa tutto di quello che fai. Se doveva restare un segreto per l'amico è sbagliato città. E chi prende nascendo so guai a tutte le età. Se ti innamori a Roma da 18 anni in su il cuore si scantona e c'è un problema in più. Se ti innamori a Roma la pianti te gira, qui tutto fa la rima con la felicità. Me sai quale specie d'amore tutto il giorno sta in giro a cercare. Senti addosso uno strano calore e una voce che dice via qua. Se ti innamori a Roma da 18 anni in su e poi se scattona e c'è un problema in più. Se ti innamori a Roma la pianti te gira, tutto fa la rima con la felicità. Se ti innamori a Roma. Appena tu stai camminando, eh? Andate a rompere da un'altra parte. Ci mancava pure Marco Pepe. È duro, sì. Già qui di mattina presto, eh. Va a casa ad aiutare tua madre, cammino. Sì, papà, mo ce vado, eh. Allora, salto solo. Oggi sono di a palate, eh. Ma Marco, beh, guarda, le palate quante vuoi, ma te sordi proprio. Ah, vedi chi c'è stato, proprio a te c'è fiavo. Ma che fu? Ma non vedi che c'ho da fare? Mi torno a levar dette dal sordo solo. Ah, proprio, ce lo credo. Mo mi sta ricordando, mi devi dare due carolini da risolatura dell'altra volta. E se non mi dai i sordi al dente, devo pure scordare che te lo levo. Oh, te ragazzi, vieni un po' dentro, va. Mi sono accordato con tuo padre. Cominci da oggi a lavorare, va, va. Andiamo dentro. E quanto mi date? Par da pizza al giorno, sta bene? Andiamo. Ma io dico, no? Ma non era meglio non sempre imparare a fare niente? Ma. Oh, ma sei visto una patacchia? None, ma che te serve? Puzzi, tempo di tempo che c'ho un dolore di panza che a notte non mi fa dormire. Un dolore che va e viene, va e viene. Mo, per esempio, è e tu che ne sai? Ma come, ti dico che c'ho un mal di dente, è un dolore che va e che viene, preciso come te. Ah, è per questo che te sei vestito l'uovo di Pasqua. Sì, vabbè, gioca con l'uovo di Pasqua. E poi dimmi un po', ma perché stai a cercarmi con te? Zitto, mi ha detto che conosce due luminari della scienza medica, tu cerusi chi? E dice che avrebbe portato qua per visitarmi a me. Meo Patacca conosce Duce Rusi. Sì, proprio io. Beh!
Fatte più in là, fammi passà, quando che arrivo vedo vede da scansà. So bello bullo e ballo tanto bene, io so il più meglio dei trastevere che c'è. E me? A litiga con me non ve conviene, lo sai perché? So mio patacca. Se bello bullo e balli tanto bene, sei più meglio dei trastevere che c'è. Se sa! A litiga con me non ve conviene, lo sai perché? Se mio patacca. Se me gira io te spacco e t'acciacco sotto artacco, poi te metto dentro un pacco e te spedisco a Magallè. Uè, uè, uè. È quello che succede se litighi con me. È bello bullo e balla tanto bene, lui è più meglio di Trastevere che c'è. Se sa, a litiga con lui non ve conviene, e sai perché? È mio patacca. A Vienna io li turchi li mangiavo a colazione, li infilavo nel cannone e li sparavo all'ardilà. Oni oni ora, evviva mio patacca, il più meglio che ci sta. So bello bullo e ballo tanto bene, io so il più meglio dei Trastevere che c'è. E me? A litiga con me non ve conviene, lo sai perché? Sei mio patacca. E fate più in là, e fammi passare, e quando che arrivo vedo, vede da scansare. Hey, oh, vieni per favore, smammate che c'ho da fare. Dai, Anini, va, Anini, vai, forse l'hai capito, vai. Devi da lavorare. Ma oh. Sono lì? Non mi tratta male i miei nipoti? A me, gli devo imparare il mestiere. Ah. Ah, zio, un altro 2 giorni e so io che imparo lui. Oh, già ho visto il mettiglio di stordi. Ah. Entra, sta. Piacere al professore. Cazzozza, ma vai, sta attento a dove metti i piedi. Ma sempre sopra la linea, devi da me. Ma guarda che sei tu che metti lì tua sottolinea, eh? E per forza, cammini con queste cianche larghe e mi pari una papera. Ma no, ma adesso sei da solo? Sto da solo. Sto con lui. E io sto con lui. E noi? Stavo con noi. Te lo vedo. Dice che ci vede. Ci vede. Ma no, è che te volevo dire. Ma non sono venuti i cerusi, quelli che mettono da visita la panza. No. No. Vengono più tardi. Più tardi, più tardi. Che famo, dimo tra un'oretta? Dimo tra un'oretta. Vabbè, ma dimmi un po' una cosa. Ma chi sono sti luminari della scienza medica che devono visitare da Marco Pepe? Ma che curano pure i denti? Quelli curano tutto. Comunque l'ho conosciuto in guerra e senti un po', ma com'è che si è messo sto fiocco in testa? E dai, il carnevale si mette lo nome di Pasqua. Mi fa male il dente, e due, già mi ha detto quel barba. Oh, barba Boni, poi vado in cortelli a carnevale, eh? E comunque, Lucrezio, te voleva bene, te voleva fare un complimento, eh? Ah, ma chi è quello che fa come un maiale imbriaco su? Non mi dica che è Meco. E chi è? È Meco. Ma come ti ha detto, non me lo devi dire? E tu mo lo dici? Ah, ma me, ma te la stai proprio scherzare. Ma dimmi un po', in quale guerra ha conosciuti sti cerusi? Ma in quale guerra? Ma perché ce lo sai che io e Peppe abbiamo combattuto i turchi a Vienna? Vedi, avete fatto la guerra di Vienna? Quando abbiamo saputo che i turchi avevano un caso a Vienna, io e Peppe abbiamo preso la nave e siamo sbarcati a combattere gli infedeli. Ma che a Vienna c'è star mare? Che ne so, mi sa che ci hanno messo adesso. Ammazza, poi che c'è star mare? Dio un po', eh? Dio un poppè? Un poppè? Ma no un poppè. Gli devi dire se è vero o no che a Vienna c'è star mare. Ah, ehi, a voglia, a Vienna c'è star mare dove si pescano i pesci, eh. Oh, ma quando hanno preso la nostra? Sì, non si ricorda niente. Che poi sti cerusi sono andati in guerra per curare i feriti. Fatto sta che sono arrivati i turchi, stavano per essere impalati. Come impalati? Oh, ma impalati, impalati! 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 E quelli così ammazzano. Te infila non palo nel culo. Oh! Chi si è visto, si è visto. Dio un pop, eh? Un pop, eh? Non gli devi dire.
Mi dissi, è vero o no che i turchi quando se te fanno prigioniero ti infilano un palo al culo? Ehi, voglia! Non ce posso credere! Ma come non ce puoi credere? Allora, vieni un po' qua, tira giù il brano, gli fammi vedere come fanno, tira giù il caso mai a lui, oh. Io già sono un denti, figuriamo se... Oh, io ci credo! Ci credo! Che poi, no? Noi siamo entrati dentro l'accampamento, no? Abbiamo ammazzato tutti e ho salvato i due cerusichi. Porca zozza, ma quanti erano? Saranno stati un paro, un paro, solo due. Ma che è il paro due, oh? Saranno stati in parte mila. Ammazza quanti, oh? E come avete fatto a farli fuori tutti quanti? Come ho fatto io a mio padacca. Oh, e Peppe li reggeva, io la ammazzavo, oh. Ad avere i turchi come correvero, chi scappava di qua e chi scappava di là. Ah vabbè, dì un po' come correvano. Vado, vedi un po' bene come correvano. E lui, chi scappava di qua? E chi scappava di là? Che poi? Ma ti credo, hanno preso il panico. Hanno preso il panico, vabbè. Dillo un po' quanto panico c'era. Vado, vedi un po' bene quanto pane. Oh, tutti a piassano, Chi se metteva le cerchiole in saccoccia? Chi li filo in petto? Ma che cazzo stai a dire? E poi questi peccori? Se intruppavano, cascavano, si rialzavano. Per Pierpa! Per quello, che poi? Per quale se sono feriti? Madonna, li feriti, vabbè! Di un po' li feriti! Li feriti! Che poi e Peppi, siamo entrati dentro, siamo piombati nell'accampamento, li abbiamo ammazzati tutti! Li morti, vabbè! Di ieri morti! Li mortacci! Oh, guarda, ma vedi che li morti! Ma Peppe non ce l'aveva con i morti tua, ce l'aveva con quelli di Vienna, no! Ah, vabbè, no. Insomma, poi... Se ho capito bene, sti cerusi che ha salvati. E che te sto a dire? Oh, Dio un po', fermati e vieni. E devi dire se è vero o no che c'eri pure tu. Ma perché non c'è pure io? Ah, hai voglia! Voglia se c'ero da vedi come c'ero. A me, oh. Au. Senti un po', ma prima che arrivano sti cerusi, tu che dici? Fa un tempo a casa. Fermati. Che c'è mal di panza un po' e bene. Fai in tempo, ma non fa tardi perché quelli ne aspettano. Ah, vabbè, allora vamo qua. Ah, un'altra cosa! Ancora. No, dico, ma mica mi faranno pagare. Ah, mi faccio, quello è da amico mio, non te fanno pagare, Marco, per quelli sono tutti amici miei, è tutto a gratis, vai tranquillo. Allora fa un salto a casa. Vai. Se vediamo più dopo. Se vedremo dopo, vai. Oh! Ahi, ecco, via. A me, senti un po' un attimo. Ah, molto amore. Ciao, Marte, attenti, un po' e bevi, fermati. Appunto, ma... Tutto vero quello che ha detto a Marco Pepe o è il solito scherzo del cacchio? Dopo devo spiegare. Andiamo, vai. No, no, andate voi, io mi torno a levar dentro. Ah, te devi andare a levar dentro? Ah, vabbè. Che? Oddio. Oh, che? Guarda che sta uscita la chiesa, mi dovete aiutare. Ma dovete aiutare. Oddio. Oh, mettete qua. Ciao, Mara. Ciao. Ciao, Mara. Bella. Ciao, Mara. Ma io ho preso una palla di sé. Non so, a me non è per me, è roba tua. No, non mi ha preso una palla di sé. E che Mattizzi? Ha visto tua sorella? Chi, Pancrazia? No, Orazia. No. Ti ha detto niente? No, non mi ha detto niente perché che me doveva dare in mano. E noi due si sposavamo. Ho visto proprio adesso il Don Fuffa in chiesa e gli ho detto. Che famo noi due? Orazia me l'ha promesso! Ha detto che io so che tu c'hai proprio bisogno di una moglie come me, per non sentire il peso della solitudine! In quanto a quello, Mara, con te mi sentirebbe schiacciato! Sarebbe a te? Fammi finire, mi sentirebbe schiacciato dal peso delle responsabilità del matrimonio! Ma no, vedrai che dopo ti piacerà! Io sono ancora arrivata, sai? Ah, sei arrivata, Mara? E questa è una fortuna. Vedi da rimaneggi là. Dai, su, abbracciamoci. E sigilliamo questo nostro futuro matrimonio con un bacio. Dai. Famo una cosa allora. Se proprio volemo sigillare st'amore, damosi un bacio. Però, se lo diamo da occhi chiusi. Quindi tu mo te metti giù le mani e non te muovi. No. Ferma così, eh. Non te muove, Mara, eh.
Promettimi che non te muovi! Dopo se porca... Aspettami! Ameo! A dove stai? Ameo, non scappare qui, amore mio! Oh, ciao Lucre! Siamo mattinieri oggi, eh! Ciao, te credo! Stanotte non ho chiuso occhio, a sparare c'è un mar di denti che mi sta a far vedere le stelle. Eccomi che ti sei vestito da uovo di Pasqua. Comunque hai sbagliato. Stiamo a carnevale. E tre, mo con sta uovo di Pasqua ti è stufato. Vabbè, dai, stavo a scherzare. Oh, ma chi è che sta dormendo a nulla? E chi è? Secondo te chi è? È mio cognato, dice che oggi gli va a lavorare. Amego, svegliate! Amego! Svegliate, se ti vedo razza sei via con me che ti vado a bere. Andiamo. Ehi, mi muoio. Che ce ne frega di me. Aio, sarei svegliata. Oh. Sì, l'allero. Io da mo' che mi sono svegliata. Ma no, te, a stella, mi sei svegliata la canassa. C'ho un dolore. Ah, e se vuoi, tu faccio passare io il mar dei denti. C'ho un metodo tutto mio, sperimentato. Ah, stella, ce lo so il metodo tuo qual è, no? Ma con sto mar dei denti che mi ritrovo, capisci da te, la donna passa al secondo piano. Ma te sta preoccupando. Noi lo famo qua, al primo. Mi scredendo oh! Senza Dio! Ma fattagli ancora, ma non fu! Ma posta la porta dritta all'inferno! Pentate, disgraziato senza Dio, pentate! Io non fu, ma da che vedo pentito? Lui mi può fare avere un peccatore che ti riguarda! E non ci basterebbe raggiungere! Pentate e basta, disgraziato senza Dio! Pentate! Pentate! Ma mi pento! E dammi il tempo, no! Ma mi pento! Taci tu! E de tu no! Mannaggia, che la faccio, che la faccio! Taci, Maddalena Meretrice, taci! Non mi chiamo Maddalena, mi chiamo Stella. E tira su stocchi, sennò all'inferno ci vai pure. Ah, non fu, non fa la meretrice, ma fa la mignotta. Appunto, la sua strada va segnata da tuo diavolo in persona. Prendetevi tutto, prendetevi, perché la vostra strada porta dritta all'inferno. All'inferno, porta dritto dritto in camera mia. Cosa faccio? Ma dalla rabbia mi strappo pure tutta la veste, mi strappo. Tanto zitto, Maddalena Meretrice, ecco. Che la strada della vita l'ha stricata da un dolore. Specialmente la mia de strada. È quello che te merito tu, io. Peccatore non sei altro. Pentitevi tutti, pentitevi, perché allora il giudizio universale è arrivato! Pentitevi! Pentitevi! Pentitevi tutto, pentitevi! Pentitevi! La sera, fate da fare, arrivate un altro cliente. Ho sentito. Oh, ah, Lucre! Ah, oh! Ripensaci, che solo io so buona a te sta bene. Come te fa sta bene io, non te fa sta bene nessuno. Mannaggia a te, Astrella, mannaggia a te che se esce un cevo sto mar dei denti. Che te favo, Astrella? Che te favo, Astrella? Che me favo? Ma che me favi? A morto di sonno. Mi chiamo Stella e Terione io sono la più bella. Te la do calla, quando c'hai freddo quella da riscalla. Se vedevo, Lucre. Fammi andare a cavar vino dalla botte, va. Aspetta, questo serve una mano? Ma io no, se no con te, nel vino, nei fiaschi, quando ci arriva, domani? Ma te giuro sulla capoccia che mi moglie, che non tocco manco un boccetto. Aspetta, mi spagna! Ah, Lucre, senti un po', capisci, amici mia? A ceppa, guarda, tu non sei venuto a cercare l'amica tua, Tu stai a cercare fiammetta. Te pensi che io dormo da piedi, Te pensi non mi sono accorto che stai innamorato del mio nipote? Mo dai il permesso da cantargli una canzone sotto la finestra? Lascia perdere, che mo a casa c'è pure Pancrazio. Capirai, quello se la riconosce che dà la voce se ti affai la serenata, ti dico che non vorrei stare nei panni tua. Ceppa, fammi una cosa. Tu ti metti sotto la finestra e fai finta di cantare. Io me nascondo e a serenata fu io. Bambacione, guarda che quella non ce la frega, riconosce pure la voce tua. Dichi? No. Ah, dichi? No. Allora sai che faccio? Che? Cambio voce e vai a vedere se mi riconosci!
faccio vedere a quella che gli combino! No, aspetta, ore. Ma stai sicuro che funziona? Se si affaccia fiammetta, può essere che una rosa me la tira pure. Ma se si affaccia pancrazia! Se si affaccia pancrazia, pognoli! Te metti le mani in saccoccia, gli schietti e passeggi così. Come passeggia? Così. Bello. Guarda un po'. Ce fa una piega. Così va bene, guarda un po'. Bravo! Mettete qua, zitto! Mettete qua, zitto! Si dice che l'amore è un'illusione, che costa caro e che non sa durare. Io dico che è meglio della stillusione. Io dico senza amore che cambia fa. Perciò mi tengo stretto a sta quilone. Cambia. È facile cade nuvole, lo stringi ma vedrai che sera bellissima, parole e musica, che vivi la vita con me, meglio ancora se sei qui con me. Amare è troppo bello, è così semplice. E te cantarlo non me stanco mai. È facile cade nuvole, tu stringi me, vedrai che sera bellissima. Che non mi tiri una rosa? Metti attento, che ce la vengo io.